Maestro, parlaci del lavoro. Voi lavorate per stare al passo della terra e dell'anima della terra. Giacché essere pigri è estranearsi dalle stagioni, uscire dal corso della vita che solenne e in fiera sottomissione avanza verso l'infinito. Quando lavorate, siete un flauto nel cui cuore il mormorio delle ore diviene musica. Chi tra voi ambirebbe essere una muta canna silente quando tutte le altre cantano insieme? Sempre vi è stato detto che il lavoro è una maledizione e la fatica una sventura. Ma io vi dico che lavorando esaudite una parte del sogno più remoto della terra che vi fu affidato quando nacque la terra. E sostenendovi con la fatica, voi in verità state amando la vita. Così amarla attraverso la fatica del lavoro è entrare in comunione col suo più riposto segreto. Ma se nella vostra pena definite il nascere un'afflizione e il peso della carne una maledizione scritta in fronte, allora vi rispondo che nulla fuorché il sudore della fronte potrà cancellare quel che vi sta scritto. Vi è stato anche detto che la vita è tenebra, e nella stanchezza fate eco a ciò che gli stanchi han detto. Ma io vi dico che la vita è in vero tenebra se manca il desiderio, e ogni desiderio è cieco se manca la conoscenza, e ogni conoscenza è vana se manca il lavoro, e ogni lavoro è vuoto se manca l'amore. E quando lavorate con amore, voi vincolate voi stessi a voi stessi e l'uno all'altro e a Dio. Cos'è lavorare con amore? È tessere un panno con fili del vostro cuore, come se quel panno fosse per chi voi amate. È costruire con affetto una casa, come se ad abitarvi fosse chi voi amate. È spargere i semi con tenerezza e poi raccogliere nella gioia, come se a mangiare di quei frutti dovesse essere chi voi amate. È impregnare tutto ciò che voi fate con un alito del vostro spirito, sapendo che tutti i venerati morti vi stanno intorno e vi osservano. Sovente vi ho sentiti dire, come parlando nel dormiveglia, colui che lavora il marmo e scavandolo vi trova l'immagine della propria anima è più nobile di chi ara la terra. E colui che afferra l'arcobaleno e lo stende su una tela nell'effigie dell'uomo vale più di chi foggia i nostri calzari. Ma io vi dico, non nel dormiveglia, ma nel desto e vigile fulgore del meriggio, il vento parla con dolcezza uguale alla quercia gigante e all'ultimo dei fili d'erba. Grande è soltanto colui che trasforma la voce del vento in un canto reso più dolce dal proprio amore. Il lavoro è amore visibile. E se non potete lavorare con amore, ma solo con disgusto, meglio allora che l'abbandoniate andandovi a sedere ai cancelli del tempio per ricevere l'elemosina da chi lavora con gioia. Se difatti cuocete il pane nell'indifferenza, voi preparate un pane amaro che poco sfama l'uomo. E se di malavoglia pigiate l'uva, nel vino il vostro sentimento distilla un veleno. E seppure cantate come angeli, ma senza amare il canto, rendete l'uomo sordo alle voci del giorno e a quelle della notte.